Ok. Tecnicamente ci dovremmo essere. Tecnicamente. Apriamo il volo YouTube per vedere. Sì, ci siamo. Ci siamo, ci siamo, ci siamo. Ok. Oh, che bello essere ritornati in live a parlare di Cagliari. In effetti era da un po' che non succedeva. Bisognava rimediare. Allora, aspettiamo che entri qualcuno. Intanto vediamo se la storia è stata pubblicata. Tecnicamente sì. Ok, storia pubblicata. Buonasera Matte. Buonasera. Come la va? Tanto scusate, ma mi levo ste storie de mezzo. Ok. Fastidio tutte le storie che uno deve guardà. Ok, eccomi. Tutto a posto, Matte? Spero di sì, spero di sì. Grande, grande. Però non devi distrarti, mi raccomando. Mi raccomando, non devi distrarti. Esatto, tipo podcast. Ciao Salvatore. Tutto bene? Diciamo di sì, dai. Diciamo tutto bene. Potrebbe migliorare tutto, però tutto bene, dai. Voi invece come state? Come state voi che è la cosa più importante. Voi dovete sta bene. Diciamo pure che ultimamente il Cagliari fortunatamente qualche gioia ce la sta regalando, eh. Fortunatamente. Era anche ora. Però con il Cagliari mai dire mai, quindi non è tutto sempre così scontato. C'ho gli occhiali sporchissimi, veramente sporchissimi. Ciao Filippo, lo so, io sto sperando da tempo che voi risaliate, anche perché nutro una particolare simpatia nei vostri confronti, quindi mi auguro che ci riusciate il prima possibile. A parte che il lunedì almeno il Cagliari mi sta rallegrando ultimamente. Esattamente, esattamente. Almeno quello non ci possiamo lamentare, perché 2 partite con 4 gol a testa era da tanto che non succedevano. Ho troppo paura di 'sta pausa, incrociamo le dita, esattamente, specialmente se si calcola che è partito anche la Padula, che è l'unica prima punta che ci è rimasta, perché purtroppo, Prelec sta deludendo veramente tanto. Ehm, ritrovarsi anche con un Lapadula infortunato non sarebbe il massimo, ma questo non deve succedere. Non teniamo in considerazione questa opzione perché non ci deve proprio essere, ma proprio 0. 0, 0, 0. 7. Comunque ragazzi, si ritorna a parlare di Cagliari dopo tanto, tanto, tanto tempo, perlomeno in live. Perché poi post partita ogni tanto sporadicamente escono. Vi devo dire, mi trovo anche un po' in difficoltà a parlare di Cagliari, perché ultimamente le partite le guardo, perché le guardo, salvo casi eccezionali tipo quella con l'Ascoli che non ho proprio minimamente guardato, però faccio molta più fatica a, diciamo guardarle sotto l'aspetto tattico.
Dodi faccio fatica. Buonasera Checco, buonasera. Buonasera. Lo riprenderesti Sau Farias? Sau e Farias sono attualmente impegnati, nel senso Sau è andato alla Feral Pisalò, Farias al Benevento. Se te devo scegliere uno tra i 2, a livello di cuore ti dico Sau, a livello di testa ti dico Farias, ma li lascio tranquillamente dove sono. Hai fatto una bella domanda, hai fatto una bella domanda perché è sempre stato un format che mi piaceva particolarmente. Intanto ciao a tutti quelli che sono arrivati, ciao a tutti ragazzi. È un format che mi è sempre piaciuto molto. Il problema è che io non le partite non le guardo a casa mia, okay, le guardo a casa della mia ragazza. E c'è sempre qualche cazzo, qualche problema, eccetera, eccetera. Però, dalla prossima stagione potrebbe cambiare qualcosina. Metto le mani avanti, può essere che non succede, però presumibilmente da settembre credo, dovrei trasferirmi e quindi potrebbe arrivare anche quel tipo di format. Però metto le mani avanti, non è detto, non è detto. È un format che io amo, però non è detto. Tanto buonasera a tutti, buonasera Dudinus, buonasera Marco. Un bacione a tutti ragazzi, un bacione a tutti. Intanto fatemi alzare un po' la sedia, okay. Miro usa i sitazzi per guardare le partite. No, perché io sono uno dei pochi che ha ancora l'abbonamento a DAZN. Io sono uno dei pochi che paga ancora 30 € al mese per guardarsi DAZN. Uno dei pochi, uno dei pochi. Perché dirai? Non lo so nemmeno io, non lo so nemmeno io, anche perché ormai tra IPTV, siti pirata o semplicemente anche Elbitz, per quanto riguarda la serie B, il costo di DAZN è allucinante. Però c'ho sia serie A, serie B, c'ho tutto. Mo' c'ho pure la serie C con DAZN, vado abbastanza tranquillo. Devo essere sincero, a parte casi eccezionali, non ho mai avuto grandissimi problemi con DAZN. Mi funziona abbastanza bene. Mo' me la so tirata, eh. È storia, quella live reaction è storia. Ma anche le 2 con il Benevento, sia quella d'andata che di ritorno co Andrea. Storia, veramente storia. Hai ancora entrambi i reni? Assolutamente sì. Non mi hanno fatto come Giovanni che piscia un giorno sì e l'altro no, però ho ancora tutti e 2 i reni. Ce li ho ancora tutti e 2. No, davvero, ho tenuto DAZN perché effettivamente mi conviene, anche perché se volessi fare le cose losche e quindi guardarmela sull'IPTV, avrei un delay imbarazzante di tipo 1 minuto e mezzo e se devo portare quel tipo di format non mi conviene. Più che altro lo sai perché lo pago ancora? Perché, tempo fa volevo fare la disdetta, volevo non rinnovare l'abbonamento, però lessi che poi per i nuovi clienti sarebbe aumentato il costo di DAZN, quindi ho detto: "Vaffanculo, me lo tengo a 30 € e ho tutto", e quindi l'ho mantenuto. Domanda: ma secondo te queste 2 vittorie sono frutto della mano di Ranieri? Vorrei che dicessi il tuo pensiero su queste 2 vittorie. Allora, ti devo dire che secondo me la mano di Ranieri c'è più sull'ultima vittoria che sulla partita con l'Ascoli, okay, però ci sono dei però. Ribadisco il concetto: io la partita con l'Ascoli non l'ho vista, quindi potrei tranquillamente sbagliarmi. Non posso parlare di una partita che non ho visto, però
sapendo che il Cagliari era inizialmente passato in svantaggio e sapendo tutto il momento che stava vivendo, quindi soffrendo di questa cazzo di pareggita acuta che ogni volta se pareggiava non se vinceva, non se perdeva, secondo me quel 4-1 è stato più un frutto di una reazione del momento, più che di Ranieri in sé per sé. Poi è chiaro che anche lì ha influito comunque la presenza del mister. Però in quel momento, in quel frangente, secondo me è stato più una sorta di reazione della squadra. Mentre nell'ultima partita, secondo me, c'è tanto, veramente tanto di Ranieri. Ma veramente, veramente tanto. Perché un 4-0 così in trasferta non lo fai così. Non lo fai così tranquillamente. Il Cagliari l'ha fatto tranquillamente. Poi, come ho già detto nel video post partita, bisogna anche contestualizzare questo 4-0 perché 2 dei 4 gol sono arrivati su rigore e la Reggina sta affrontando un momento societario abbastanza particolare. Però è pur sempre un 4-0 in trasferta contro una squadra diretta concorrente e tu vincendo sei andato +3 proprio dalla Reggina con gli scontri diretti a tuo vantaggio, anche se la Reggina ha una partita ancora da recuperare, quindi tra le 2 ritengo che l'ultima abbia influito tanto Ranieri. In quella con l'Ascoli secondo me in minor percentuale. Decisamente in minor percentuale. Ah, poi tra l'altro ragazzi, prima che mi scordo, io vi ricordo mercoledì alle 21:30 ci sarà la quinta puntata di Bye, in cui l'intervistato sarò io. Quindi per chi fosse interessato, mercoledì ore 21:30 ci sarà Andrea, ci sarà l'Eccelso, ci sarà Pietro e ci sarà Tommaso che mi intervisteranno loro, mi faranno loro le domande. Se voi foste interessate, passate tranquillamente. Potessi fare anche le pagelle se vuole il Cagliari nell'ultima partita. Oddio, mo addirittura fa le pagelle mi sembra eccessivo perché al momento attuale non mi ricordo manco come mi chiamo. Quindi fa le pagelle è un po' sarebbe un po' assurdo. Ehm, Poi come format, se intendi proprio in generale, non m'è mai piaciuto quello delle pagelle. È un video che lascia un po' il tempo che trova. Alla fine uno nel video post partita in generale le fa lì sul momento le pagelle, anche senza dire voti. Però sul momento non te le potrei mai e poi mai fare perché non mi ricordo più un cazzo ormai. Io guardo e rimuovo ormai. Sei un tifoso del Cagliari semplice, hai l'esercito peruviano addosso perché la Padula è il capocannoniere della Serie B. Vero, vero, ha agguantato Khedira. Quindi abbiamo il dai che ce la faccio, co-capocannoniere della Serie B. Sono strafelice di questa cosa. Veramente strafelice. Però continuo a nutrire dei forti dubbi riguardo alla Padula. Siamo ancora con i però, da quando c'è Ser Claudio in panca è tanta roba, persa solo una partita. Ma assolutamente, assolutamente. Ma lungi da me, rinnegare quello che c'è stato da Ranieri in poi. Tra l'altro contro chi l'abbiamo persa la partita? Non mi viene in me io ho un completo vuoto di questa stagione del Cagliari, vi giuro. Contro chi l'abbiamo persa? Col Como no, la Spal no. Ah, col Modena. Col Modena, è vero, col Modena. Beh, lì è stata una partita anche viziata, se non erro, dall'espulsione di Rog o di Obbert, adesso non ricordo bene. No, di Rog, perché poi Obbert uscì sostituito, se non vado errando. Comunque assolutamente, cioè l'effetto di Ranieri a livello perlomeno di punti c'è stato. Il problema è sempre l'aspetto mentale, secondo me, che andrebbe modificato. Lì c'è ancora tanto da fare, però ho la mia piena fiducia in Ranieri.
quello non ci piove. La mia paura più grande era quella che Ranieri potesse essere il solito parafulmine scelto da Giulini. Così, non è, perlomeno per il momento, poi è chiaro che la cosa può cambiare da un momento all'altro, perché basta veramente poco. Anno prossimo difesa a 3 Baschirotto, Dossena, Altare. Non credo che il Lecce ti ceda volentieri Baschirotto però, sta diventando sempre più fondamentale. Tra l'altro con quel fisico è veramente una montagna là in difesa. Un giocatore come Baschirotto, mamma mia, mi fomenterebbe e non poco. Dossena assolutamente lo voglio titolare l'anno prossimo, a prescindere dalla categoria. Altare, se riuscissi a vederlo di nuovo in campo con continuità, potremmo dargli un giudizio, però il giocatore lo conosciamo, è valido, quindi perché no? Ma Baschirotto penso che nemmeno nei nostri sogni più bagnati riusciremo ad ottenerlo. Acquisti che faresti del Cagliari in caso di promozione in Serie A? Tanti, tanti. A partire dal terzino sinistro. Mi terrei Azzi, ma manderei via assolutamente Barreca. Non ti so dire un nome di preciso, però comunque un terzino sinistro, un difensore centrale decente, terzino destro dipenderebbe tutto da Bellanova, quindi dall'Inter se eventualmente lo riscatta o meno, però Bellanova me lo riporterei volentieri a Cagliari. A centrocampo qualche acquisto lo farei, 1 o 2, ma non nomi di altissimo rilievo, anche semplicemente da mettere in panca. In attacco prenderei un gran bel nome là davanti, un nome abbastanza importante. Samir, quello dell'Udinese, beh, giustamente un mio omonimo ci dovrebbe giocare a Cagliari. Eh beh, eh beh. Di Pardo sparito. È vero. È vero, c'è anche da dire che ultimamente Zappa è abbastanza in palla, tra l'altro ha segnato per 2 partite di fila. Però Di Pardo è un dispiacere, perché comunque aveva cominciato malissimo, ma veramente, veramente male. Tanto che pensavo fosse un bidonissimo proprio. Invece si è ripreso, e non poco, però Zappa si è riappropriato della fascia destra. Non so se dire purtroppo o per fortuna, perché comunque sta rendendo. Staremo a vedere, staremo a vedere. Tra l'altro non mi ricordo se contro l'Ascoli o contro la Regina, comunque gli ultimi minuti ha giocato in qualche partita, Retegui là davanti. Bisognerà vederlo, perché io personalmente prima della convocazione in nazionale non lo conoscevo. Devo dirla proprio la sincera verità. Non l'ho visto giocare in Argentina, non so quanto possa essere adatto per il calcio europeo, quindi azzardata anche la mossa di Mancini. Tra l'altro è uno di quei nomi che è andato un po' in hype semplicemente perché è stato convocato dalla nazionale, un po' come quello di Pafundi tempo fa. Che ne pensi di Beto come attaccante per il Cagliari del prossimo anno come acquisto? Tanta, tanta roba. Tanta, tanta roba. Ciao Massi, un bacione. Khedira come lo vedresti? Assolutamente bene, ma dubito che verrà mai al Cagliari. Perché se c'è una squadra su cui Khedira potrebbe andare, se c'è una squadra in cui Khedira potrebbe andare, è la società maggiore, ovvero il Napoli. Al limite rimane un altro anno a Bari, ma la vedo veramente difficile che possa cambiare squadra andando in altri lidi. Anche se c'è da dire che là davanti il Napoli Osimhen, Raspadori, Lozano, Kvaratskhelia e compagnia cantante, Politano,
sta messo abbastanza bene, quindi non credo abbia bisogno di un altro attaccante centrale. Ha potenziale su ma ci stanno tantissimi giocatori che avevano potenziali su FIFA e poi si so rivelati delle mezze pippe. Cioè, ti basti pensare che in un FIFA il giocatore con l'overall più alto, o meglio che poteva raggiungere credo l'overall più alto, era Matteo Brighi, giocatore ex Parma se non sbaglio, ex Roma sicuro. È tutto dire, è tutto dire. In porta terresti Radonjic in Serie A o prenderesti un primo portiere al posto suo? Aspetta a rispondere a questa domanda perché ultimamente mi sta piacendo e non poco Radonjic, mi sta facendo ricredere. Quindi aspetto a darti una risposta, perché al momento attuale ti dico quasi quasi me lo tengo. Se continua così io quasi quasi me lo tengo Radonjic. Se ritorna quello di inizio campionato lo do via, me ne prendo un altro, assolutamente. Però se continua così, un pensierino ce lo faccio. Meglio un giorno da Napoli 2022-2023 che 100 da Leone. Ragazzi, quest'anno il Napoli è una corazzata. Quest'anno il Napoli è una corazzata. Fabian è forte secondo me. Fabian è un giovane prospetto molto interessante, ma che penso torni ad Appiano Gentile. Tornerà all'Inter. Giallo, che alternative ci sono? C'è Ciocci, Aresti è sul viale del tramonto. Ci sarebbe Ciocci, che bisognerebbe vedere in un contesto un po' più plausibile. Poi è chiaro che far esordire un portiere è sempre una cosa un po' difficile. Forse il portiere è uno di quei ruoli su cui effettivamente bisogna fare veramente molta, molta gavetta prima, perché lì sei solo contro tutti e lo sbaglio è più incisivo. Quindi sul portiere aspetterei. Però se ti devo dire un nome, ti dico Ciocci, ovviamente. E se il prossimo anno tornerà a Cragno, come gestiresti i 2 portieri con Radonjic? A questo punto io Cragno lo darei via. È ovvio, andrebbe via con una minusvalenza impressionante, però non è stato dato via quando doveva essere, ceduto. È quello il problema. E doveva essere ceduto quando avevamo già il sostituto, ovvero Olsen. Si mandava via Cragno, si teneva Olsen e ti eri sistemato con i portieri. Però si è voluto insistere con Cragno, secondo me anche giustamente, perché non mi rimangio, a me è sempre piaciuto Cragno, però è chiaro come Olsen dava tutt'altra sicurezza rispetto a Cragno. Daniello dov'è? Daniello credo sia andato al Teramo, è stato ceduto quest'anno nel mercato estivo. Credo sia andato al Teramo, che poi lui era cresciuto lì, credo. Mo te lo dico, eh. No, al Pescara. È andato al Pescara. Tra l'altro a titolo definitivo. Credo stia facendo la riserva al Pescara, Daniello. Buonasera, Emanuele. Un bacione pure a te. Minusvalenza, non credo. Quanto l'abbiamo pagato? E comunque sono passati tanti anni. Ormai bisogna stare attenti ai numeri, altrimenti ti fanno come per Cerri. Anche lì sul caso Prisma andrebbe aperta una parentesi. Minusvalenza ovviamente in base a quello che tu potevi ottenere, non minusvalenza rispetto a quello che l'ha pagato, perché il Cagliari non l'ha pagato tantissimo dal Brescia.
minusvalenza in base a quello che tu potenzialmente anni fa potevi ottenere da Cragno. Non capisco perché abbiamo dato via Vicario che secondo me era un gran portiere. Non è secondo te Massi, Vicario era assolutamente un gran portiere. È da ripetersi il discorso fatto per Olsen, si è voluto insistere per Cragno, purtroppo. In questo caso purtroppo, perché ci siamo lasciati scappare un prospetto secondo me cristallino. Tra l'altro Vicario classe 96 come me, quindi tanta roba. Esatto, c'era anche Vicario, appunto. Buonasera Dream, un bacione, non so se t'ho già salutato o nel dubbio te risaluto. Assolutamente trattati malissimo, malissimo. De Socus sì, De Socus è in prestito secco al Pescara. Gli acquisti che faresti se il Cagliari dovesse andare in A, punteresti più sui giovani o su giocatori di esperienza? Puntare troppo sui giovani sarebbe controproducente, devi sempre creare il giusto mix. Quindi un 50-50 secondo me sarebbe perfetto. Però giovani che provengano dalla nostra cantera e quindi non andare a sviluppare i giovani degli altri, che è una cosa che il Cagliari purtroppo sta facendo un po' troppo spesso. La minusvalenza più leggendaria rimarrà Belotti al primo anno del Torino, in confronto Cragno e nulla, quello è vero. Inoltre il Toro ha bisogno di un portiere, vedi che glielo rifiliamo. Sinceramente, secondo me il Toro non ha bisogno del portiere, perché Milinkovic-Savic a me come portiere piace e non poco, devo essere sincero. Piace e non poco. Se dovessi puntare su qualche altro nome per la porta, mi viene in mente Silvestri, che comunque con l'Udinese non sta facendo male. Di Gregorio, non m'ha mai fatto impazzì. Tra i portieri plausibili, secondo me Milinkovic-Savic non sarebbe nemmeno così malvagio. Che poi tra l'altro sa anche tirare piazzati. Mica male, mica male. Nemmeno a me dispiacerebbe, perché comunque è un portiere che ha los cojones, mettiamola così, ha los huevos. Ehm, perché no? Perché no? Puoi fare degli esempi di acquisti che faresti, tipo qualche nome in difesa, centrocampo, terzino e attacco? Oddio, mi cogli un po' alla sprovvista, ci devo pensà, ci devo pensà. Pure Bellanova ha una bella plusvalenza sprecata probabilmente. Secondo me Bellanova è una plusvalenza magari mancata, perché l'Inter non lo riscatterà e avrebbe anche poco senso che lo riscatti perché non sta giocando. Quindi non avrebbe nemmeno senso che l'Inter lo riscatti, per come la vedo io. Comunque, se te posso fa la paraculata, ti dico come acquisto Bellanova in difesa come terzino destro, come difensori centrali che ti posso dire? Chi mi viene in mente come centrale? Al momento non mi viene in mente nessun centrale. Nessuno. A sinistra idem con Patate. A centrocampo non mi ricordo adesso come si chiami, mi sfugge il nome, ma c'è uno dell'Ascoli, del Como, che non era per niente male, che mi piaceva, però ignoro completamente il nome, e ti devo dire c'è un giocatore che a me piace veramente tanto, che secondo me ha il potenziale per fare bene anche in Serie A, che è Tremolada del Modena. A me non dispiacerebbe. In attacco ti devo dire un Partipilo non mi dispiacerebbe, quello della Ternana. Ehm
Però, cioè con tutto che c'ha un botto di anni, con tutto che ormai il suo meglio praticamente l'ha dato, a me là davanti uno come Mirko Antenucci mi metterebbe tranquillità. Magari no come titolare, no come titolare. Però come riserva della prima punta un Antenucci ce lo vedo. Sono appena entrato, penso che il nostro obiettivo è il terzo posto per poi giocarci i playoff con la squadra al completo. Lì si capirà chi merita veramente di andare in A. Puntiamo al secondo finché si può puntare e la matematica ce lo concede, okay? Poi se sarà si punterà al terzo. Scott Twin, io ignoro chi sia. Chi sia, completamente. Non ho idea di chi sia. Quindi capiresti mio figlio Zappa per Bellanova? Assolutamente sì. Ogoli non tocca più campo, ma tanto lo darebbero solo in prestito probabilmente, mi sarebbe piaciuto. Ocoli quello dell'Atalanta, il centrale dell'Atalanta, giusto? Binks, no non è Binks, Binks è quello che gli ha dato il Bologna, no, se non me sbaglio. No, non è Binks, però non mi ricordo come si chiama, non mi ricordo come si chiama, devo essere sincero. Però c'era un centrale, un centrocampista centrale del Como che non mi dispiaceva. Ciao Ale, un bacione. A sinistra siamo a posto. Cafuazzi. Vabbè, a sinistra Perazzi siamo a posto, perché poi come sostituto chi ce gioca? Obbert? Anche no. Io come acquisti per la Serie A prenderei qualche giocatore della squadre, di Serie A come Roma, Milan, Inter, Juve. Io pure, io pure. Però, costano, specialmente a livello di ingaggio. Saluti dall'amante di Prelec, ma per carità. Prati alla SPAL. Ecco regà, io purtroppo c'ho il tempo di guardà solo il Cagliari e quindi alcuni giocatori non li conosco. Sto Prati della SPAL per esempio non lo conosco. Blanco gioca più avanti, è un esterno praticamente, è un'ala Blanco, anche se ruberei tranquillamente anche lui, eh. Ovviamente non è Fabregas. Smalling, sì. Allora, D'Albert io continuo a ripetere che secondo me non era così malvagio come lo si vuole far passare. Comunque, grazie mille per avermelo specificato tramite messaggio soltanto adesso. Grazie. Capirà la persona a cui sto facendo riferimento. Grazie per avermi avvisato soltanto adesso, me lo dovevo ricordà prima in effetti. A me Prelec piace, beh, per carità di Dio. Ah, stavo a dì, a D'Albert a me non m'è mai dispiaciuto più di tanto, devo essere sincero. Barrega peggio da Samoa ancora ce ne vuole. Non capisco perché, ma mi attrae. Raga, Prelec è 'na stampella ambulante. No, è un tronco proprio, Prelec, veramente un qualcosa di imbarazzante. Allora, io ormai mi so' fissato di annà a vedè 'sto cazzo de centrale del Como, perché non mi viene in mente il nome, quindi devo andà a vedè i giocatori del Como, perché se no non ne usciamo. Non ne usciamo. Allora, Como, ecco qua. Fammi vedè la rosa del Como. Arrigoni, Arrigoni, Arrigoni. È Arrigo che tra l'altro è il capitano se non me sbaglio.
Invece voglio dare fiducia a Prelec, perché ha le caratteristiche che ci servono. Insomma, abbiamo aspettato Cerri a vuoto, possiamo dare altre 10 partite a Prelec. Ma quello è chiaro, quello è chiaro. Però c'è da dire che uno le occasioni se le deve anche meritare. Prelec, secondo me, non se le sta meritando. Sì, sto vedendo dei risultati che la primavera lascia un po' a desiderare. Assolutamente ti riconosco, vai tranquillo Martì, non ti preoccupare, ti riconosco. Puskás ci starebbe, non male, non male. Faccio degli esempi di acquisti che secondo me non dovrebbero costare troppo. Karsdorp, De Sciglio, Aché della Juve, Gagliardini dell'Inter e in attacco anche uno come Shomurodov non sarebbe male. Allora, Karsdorp smonto la maggior parte subito. Karsdorp prende poco più di 2 milioni di euro all'anno. Karsdorp, una riserva praticamente. De Sciglio 1 milione di euro. Cioè, De Sciglio 1 milione di euro, anzi 1,5 milioni per uno come De Sciglio è praticamente una rapina a mano armata. Aché della Juve è giovane, quindi non guadagnerà troppo, però non mi va di far crescere giovani di altre squadre. Gagliardini dell'Inter è la più grande sola che l'Atalanta abbia mai rifilato a una qualsiasi squadra, quindi tanto penso vada in scadenza quest'anno con l'Inter e a me va benissimo così, coraggioso chi se lo prende. In attacco uno come Shomurodov già ci posso stare, però quanto prende Shomurodov? Vediamo un po'. Ingaggio Shomurodov. Qua segna 1,6 milioni di sterline, non si sa perché. 1,6 milioni di sterline penso siano più o meno 2 milioni di euro, quasi 2 milioni di euro all'anno di ingaggio. Per uno come Shomurodov anche no. Se li dai a un giocatore come Nandez 2 milioni di euro all'anno di ingaggio ci posso pure sta, ma Shomurodov anche no. Dopo la partita di Reggio si è parlato poco di Azzi in continuo progresso. È stato decisivo nell'azione del Cagliari a procurare il secondo rigore che ha tagliato le gambe alla regina, ma secondo me è diventato anche superfluo parlare di Azzi perché comunque sta dimostrando il campo che giocatore è. Magari deve migliorare un po' in fase difensiva, però per il resto poco da dire. Un Miretti in prestito fomentante come lo vedi? Quando cazzo te lo cede la Juve un Miretti in prestito? Quando? Che è praticamente il sostituto dei Fagioli. Non te lo danno. Giulini è in silenzio stampa, ma non penso parli. Nzola non sarebbe male. Nzola non sarebbe per niente male. La più grande sola data all'Atalanta è Caldara. No, secondo me è Gagliardini. Secondo me è Gagliardini. Tutta la vita Gagliardini. Anche Caldara, perché non è che abbia brillato dal post Atalanta in poi, ma Gagliardini nessuno come lui praticamente. Esatto, esattamente. Un nome che potrebbe essere interessante sarebbe Iconè, è grazie al cazzo. Grazie al cazzo, però non anche lui non verrà mai. Cioè, poi sta giocando comunque la Conference con la Fiorentina, è sempre più dentro al progetto, non lascerebbe Firenze così per andare a giocare in una squadra presumibilmente neopromossa. La vedo veramente difficile. Però per esempio già un Quamè, secondo me, ci può stare.
Tra l'altro Quamè lo seguo dai tempi del Cittadella, giocatore fenomenale, fenomenale. Mulattieri ti piace? Non l'ho visto abbastanza da poterlo giudicare, perché come ho già detto prima, purtroppo ho tempo di guardare soltanto il Cagliari, quindi le altre partite di B non riesco a vederle. Comunque a me dalla B piacciono molto, non mi piace il Pisa però, Marin, Morutan o Moruzan, cazzo, quello è un signor giocatore, perché mi è capitato di vedere qualche highlights del Pisa, un giocatore con un dribbling fenomenale, specialmente nello stretto. Morutan, come cazzo si chiama, veramente tanta roba. Lui lo vorrei subito, tipo immediatamente. Non riesco a capire il Pisa come c'abbia Morutan e Tramoni là davanti stia, tra virgolette, andando male. Male no, perché comunque è in piena zona playoff, però quello è un giocatore fenomenale. Non te lo danno qua a me e noi ce lo andiamo a prendere comunque. Qua a me. Cosa ne pensi, ad esempio, di un Barrow del Bologna oppure un Arnautovic? Bisognerà vedere anche il Bologna in che posizione arriva quest'anno. Barrow non mi dispiacerebbe. Arnautovic credo sia finito il periodo litigioso con Thiago Motta, quindi penso sia al centro del progetto del Bologna, a meno che di clamorose offerte. Per clamorose offerte penso si parli dai 15 milioni in su. Domanda: come lo chiameresti il nuovo stadio del Cagliari, dato che sicuramente i fondi per costruirlo sono stati messi a disposizione? Secondo me, il nome che avrà il futuro stadio del Cagliari conta relativamente, anche perché da come era stato detto c'è, un interesse da parte della Unipol anche per il naming del prossimo stadio. Noi adesso abbiamo la Sardegna Arena che si chiama Unipol Domus, okay? Però la Unipol si è assicurato il naming anche del futuro stadio, quindi a prescindere dal nome che gli darei io, ci sarà comunque un nome che è inerente alla Unipol, quindi sarebbe indifferente quale nome gli darei io. Anche perché, sinceramente non saprei. Avrei accettato un naming magari con l'Icnusa, lì sarebbe stato proprio però con la Unipol non saprei che inventarme. Okereke e Dessers non sono tanto male davanti. Su Dessers eravamo vicini qualche anno fa, assolutamente. Ma se tu calcoli che la Cremonese c'ha Dessers che era vicino a noi, poi non mi ricordo quale altra squadra aveva un giocatore che era vicinissimo al Cagliari. E a parte quando ho visto che la Cremonese era riuscita a prendere Dessers e noi non siamo riusciti a prenderlo, cioè non ci credevo. A parte che io c'ho ancora qui la cosa de Avenatti, ce l'ho qui, Avenatti. Dessers non mi dispiacerebbe, devo essere sincero. Pure Diade alla Salernitana non sarebbe male nel caso la Salernitana retroceda. Se solo avesse giocato Radonjic al posto di Guamè sarei prima al fantacalcio. Siamo due grandi osservatori, Marti. Vero. Vabbè, è ovvio, no? Tremolata l'ho nominato anch'io prima, che è un giocatore secondo me ottimo, veramente ottimo. Ho letto che forse potrebbero chiamarlo Gigi Riva. Ci sta, ci sta. No, chiamarlo Unipol. Si chiamerà Unipol, perlomeno avrà Unipol nel nome, perché si è assicurato anche il naming del prossimo stadio, quindi a me non dispiace, mettiamola così. Ichnusa Arena o Ichnusa Stadium? Ichnusa Ichnusa Stadium? Forse Ichnusa Arena, meglio Ichnusa Arena, dai. Brian Rodriguez mi sfugge. Chi sono le 3 che scendono da là? Ti do praticamente per certo no, che praticamente per secondo me rimangono quelle che sono adesso, credo. Samp, Hellas e Cremonese.
Come terzino che ne penseresti di un Mario Rui o di un Isai? Uno un terzino sinistro e un altro un terzino destro però, eh. Mario Rui ci può stare come titolare. Isai a me non è mai piaciuto. Né Sisai né Dessers. A me Sisai non me fa impazzì, Dessers è già un pochetto di più. Sì, ma ormai il discorso delle retrocessioni è abbastanza intavolato su quelle 3 squadre, poi è chiaro che l'ordine potrà essere diverso, però sono quelle. Vedo veramente difficile il fatto che riescano a cambiare rotta. Brian Rodriguez è un'ala uruguaiana che stavamo chiudendo, però mi sembra che per i tempi non avevamo chiuso. Ok. Non mi ricordavo di questo Brian Rodriguez. Chiamarlo in Knus Arena sarebbe come chiamarlo Sardegna Arena. Lo so, ma proprio per quello, ma infatti io per quello ho detto a livello di naming mi sarei affidato più a una società come l'Icnusa, però è chiaro che in quel caso dai il nome a chi ti offre più soldi. A Napoli chi ruberesti come giocatore che il Cagliari potrebbe prendere? Ehm, Ti dico Gaetano, che è un ottimo giovane che con la Cremonese gli anni scorsi ha fatto sfracelli. Ha fatto veramente sfracelli, quindi ti dico Gaetano, che è quello più plausibile, perché per il resto li vedo tutti come un po' inarrivabili. Il Verona ha buttato tutto al vento ieri proprio con la Samp, vero? Il problema è chi sale, non chi scende. Vabbè, sale il Frosinone e poi vedremo la seconda, anche se al momento sembra il Genoa. Un as non mi sarebbe dispiaciuto, vero? Tanto non è nostro Simeone, Ale, e comunque credo abbiano già versato la quota di l'obbligo di riscatto, comunque il diritto di riscatto al Verona. Quindi penso che ormai sia un giocatore in toto del Napoli, Simeone. Però anche se fosse non è più nostro. Il Verona ce l'ha pagato tutto, perché l'anno scorso fece quella stagione straordinaria ed è diventato a pieno titolo del Verona. E quest'anno il Napoli l'ha pagato oppure lo dovrà pagare al Verona e non a noi. Osimhen a Cagliari easy, eh beh. Scontatissimo che Osimhen arrivi a Cagliari, anche perché lui, e lo so da fonti certe, vuole giocare a fianco al suo idolo Luvumbo. E lo so da fonti certissime, eh. Keita, da quello che so io, era andato allo Spartak Mosca, se non mi sbaglio, però non ho più seguito. Stadio Caralis 1920 suona meglio a mio avviso. A me per esempio non suona per niente bene Stadio Caralis 1920. Però ripeto, cioè il nome che noi gli vogliamo dare sarà totalmente ininfluente, perché tanto ci sarà il nome Unipol. Eh no, no, Castro deve suonare la chitarra. Castro deve assolutamente suonare la chitarra. Vabbè, ovviamente si scherza, Ale. Ovviamente. Esattamente. Luvumbo, idolo dell'Angola e non solo. E non solo. Anzi, diciamo le cose come stanno. Piacere Luvumbo Zito Piacere. Quello è il suo vero nome. Riempiresti il canale con più contenuti la settimana? No, nel senso sarebbe forzata come cosa perché non saprei cosa portare.
rispondo proprio sinceramente, non avrei la minima idea di cosa portare, magari con le live sì, ma contenuti veri e propri, video non saprei cosa portare e al momento attuale, fortunatamente, devo essere sincero, ho il lavoro che mi impegna gran parte della giornata. Per il resto, in questo periodo ho molta poca testa per pensare o ideare video e quant'altro, quindi non lo farei. Per quello, perché sarebbero contenuti inutili fatti tanto per fare. Poesia, poesia. Madonna che ammucchiata. Le live dove gioco? Allora, me lo stai chiedendo dopo che io ieri ho speso praticamente 100 e passa euro per farmi il PlayStation Plus Premium. Le live dove gioco penso non si faranno più. Le volevo fare su Twitch, le ho fatte su Twitch, avevo anche ricominciato a farle, però molte volte andavo in live e facevo costantemente 0 spettatori, allora ho rinunciato direttamente. È stata una bella parentesi finché è durata quella di Twitch, mi ha permesso di guadagnare quei 70 € in 3, 4 mesi, però è finita lì. Purtroppo quando accantoni Twitch poi è molto, molto difficile continuare, o meglio riprendere il pubblico che avevi prima. Da una parte mi dispiace perché comunque la parte gaming è una parte che a me è sempre piaciuta, però non non c'è stato riscontro, ecco. Una boy band rock and roll. Vabbè, non te devi dispiace, so' cose che succedono, non è un problema. Anzi, mo' finita la live, andrò a giocarmi, visto che non l'ho mai giocato, The Last of Us, perché me lo so scaricato oggi. Vorrei giocarmi No Man's Sky, ma non ho più soldi da spendere in giochi. Volevo giocare a No Man's Sky e vabbè WWE 2K23, però 80 € non ce li spendo proprio. 1, 2 è The Last of Us Remastered, quindi non saprei dirti se è il primo o il secondo, devo essere sincero. Con YouTube si monetizza poco invece? Non saprei dirti, perché comunque facendo contenuti sporadici non sto nemmeno tanto a guardare i guadagni. Devo dirti proprio la sincera verità. Ehm, è chiaro che per uno che fa le mie visual e per uno che ha il canale come il mio, guadagni poco, o meglio, guadagni ci metti tanto per guadagnare la cifra minima che poi ti arriva il bonifico. Perché va in automatico il bonifico. YouTube non appena arrivi a 70 € guadagnati o con le donazioni o con le pubblicità o con le super chat o gli abbonamenti o con quant'altro, te li accredita, ti fa il bonifico automaticamente. Per arrivare a quei 70 € ci vuole un po'. Non ce l'ho purtroppo, vorrei tanto giocarci, però non ce l'ho. Secondo me dovresti fare video dove parli anche tipo di altre squadre di serie B. Il problema è che dovrei guardarmi le partite e non ho il tempo materiale per farlo. Ritorniamo al discorso principale. Non ho il tempo materiale per farlo. Io l'ho visto, preparati che è un'esperienza. Quale intendi? Nell'elenco giochi c'è WWE 2K. A me lo dà come versione di prova WWE 2K22. Me lo dà come versione di prova, non me lo dà come gioco completo. È quello il fatto, non riesco a capì il motivo. Remastered del primo, okay. Dimmi tutto Marti. Guarda, mo' ho acceso la Play perché tanto comunque a breve stacco.
Ho acceso la Play. Mo vediamo se me lo dà come gioco completo, perché a me me lo dà come versione di prova. Vediamo un po'. Lo faccio in diretta così almeno mi fumo pure una sigaretta. Giochi, qualità maestra sempre. Nainggolan che nel video della canzone attacca al muro Clavan è classe. E vabbè. Probabilmente devi scaricare la versione di prova la prima volta anziché scaricarlo prima. Quando c'è la doppia opzione bisogna prima scaricarlo perché a volte succede questo. Quindi che devo a me mi dice sia versione di prova che gioco completo. Che vuol dire che è la versione di prova o che è il gioco completo? Però me lo dà come gioco completo. Boh, vabbè, io mo lo scarico. Madonna, c'ho l'imbarazzo della scelta mo su che giocà. No, mo me dà gioco completo. Ah, vedi chi si rivede, grande Manu. Tutto a posto, tutto a posto. Mi dispiace che però sei arrivato nel momento praticamente di fine live. Mi dispiace di questo, però tutto bene, tutto bene. Tu? Esattamente, esattamente, perché poi a me manca il tempo per giocarci. Quello è il fatto. Mo' The Last of Us ci devo assolutamente giocà perché comunque non ne ho sempre sentito parlare. Magari adesso gioco a WWE. The Last of Us me lo lascio per i momenti un po' più tranquilli in cui me lo posso godere. Perché ne ho sempre sentito parla bene e me lo voglio godere. Non è un gioco che voglio prendere sotto gamba The Last of Us. Vorrei tanto giocare a No Man's Sky, cazzo. Però 40 € viene, mortacci loro. Prova i generi indie. Provo gli indie, lo sai quando? Quando vedo che so facili da platinà. In quel caso ci gioco. Perché mo sto pure mezzo in fissa coi platini. Però i platini quelli semplici, che non richiedono troppo impegno. Ti ricorderò sempre quando avevi solo FIFA 22, se non sbaglio, adesso ti puoi permettere pure la PS5. Ma che me posso permettere pure la PS5? Ma de che? Ma de che? Magari. No, a parte che sinceramente per l'uso che faccio io della Play, nonostante sia sempre stato un appassionato della PlayStation, non sento il bisogno di fare l'upgrade alla 5 e devo essere sincero, ho pensato più e più volte di passare a Xbox, perché mi vorrei fare il Game Pass. Perché il Game Pass è una comodità impressionante. Il Game Pass è una comodità impressionante. No, davvero, se se metti caso avrò prima o poi la possibilità di comprarmi la PS5, comunque non me la comprerò. Anche perché per il momento ho altre priorità, tipo trovare una macchina, che è diventato tipo un qualcosa de impossibile. Però no, non
devo essere sincero, stranamente non mi attira la Play 5, perché non ha un upgrade sostanziale rispetto alla Play 4. Io per quello no, più che altro lo sai che c'è? Potrei pure pagà i 10 € del coso console, solo con la console, perché poi comunque sul PC non potrei giocare a nulla, perché il mio PC non è che regga proprio tanta roba. Ehm, Però il fatto di avere già i giochi al day one penso sia fenomenale, e solo quello vale il prezzo che costa. Solo quello. Lo so, lo so, lo so, ne sono consapevole, però non dovresti andà a spendere ogni volta 70 € per un gioco nuovo. Spendi 10 € al mese, però puoi giocare a tutto, a tutto. Puoi giocarci in cloud da PC. Comunque le specifiche del mio PC non so quanto mi permettano di giocare anche semplicemente in cloud. Però tanto comunque me dovrei prima fa' un Xbox, e al momento attuale non me la posso fa'. Vabbè, pure quella è storia. Chi c'era su Twitch sa. Non spende fior di abbonamento per giocare con internet. Esatto, esatto, anche quello. In cloud gira pure la cellulare. Io ti consiglio di fare il mese di prova. Vedrò, vedrò, vedrò il da farsi. Niente ragazzi, a questo punto io vi saluto. È stato un piacere passare quest'oretta con voi. Io vi ricordo l'appuntamento per mercoledì ore 21:30 in live qui sul mio canale, dove ci saranno l'Eccelso, Andrea, Tommaso e Pietro ad intervistare me, che sarò io l'ospite di Beyond YouTuber. E niente, vi mando un bacio, un abbraccio, e noi ci vediamo alla prossima. Belli regà.